Ciao a tutti e bentornati sul mio canale. Oggi secondo tutorial in collaborazione con la Panda Hall. Oramai conoscete tutti questa azienda che vende appunto materiale creativo e la Panda Hall mette a disposizione per tutti voi iscritti un codice coupon che è questo, ma lo trovate scritto sia qui sul video che nell'info box ed equivale a un 10% di sconto sul totale del carrello, e questo coupon ha una validità di 3 mesi, scade il 19 di marzo di quest'anno. Oggi andremo a fare un paio di orecchini davvero semplice, incastonando appunto un cabochon, un rivoli ovale 10x14, e poi vi farò vedere tutti i materiali nel dettaglio, presi appunto dalla Panda Hall. Allora, questi sono i primi che ho fatto, questi ovali ce li avevo io e ho voluto realizzarli in questa colorazione. Li ho anche posizionati in questo modo perché mi piaceva di più e non nella solita posizione che di solito uno mette per un ovale. Oggi invece le andremo a fare in quest'altra colorazione che è molto bella, dove appunto ho utilizzato i materiali della Panda Hall, da questa monachella veramente stupenda, molto elegante, ma questo vi farò vedere tra poco nei dettagli di tutto il materiale. È semplicissimo, davvero semplice come lavorazione. Quindi adesso passiamo ai materiali. Allora, i materiali che serviranno per realizzare questo orecchino. Partiamo dall'ovale, che è un ovale 10x14. Allora, eccoli qua. Questo è il codice di questo bel pacco di ovali 10x14, vedete, presi appunto dalla Panda Hall. Ci sono tutte le colorazioni. Poi serviranno le Delica e le 15-0 per l'incastonatura. Io partirò dall'incastonatura, quindi dall'inizio proprio. Allora, le Delica, che ho preso sempre dalla Panda Hall, questo bellissimo colore viola, e questo è il codice, sono Delica della Miyuki 11-0. Le Delica serviranno anche per la lavorazione intorno. Sempre Miyuki, questa volta Rokai 15-0, questo bellissimo color glicine, e sono Rokai 15-0 e questo è il codice. E le 15-0 le utilizzerò anche nella colorazione dorata, sempre della Miyuki. Poi serviranno delle Rokai, sempre Miyuki 11-0, come vedete qui, quando andremo a fare questi archetti finali. Delle Bugle da 3 mm, questi sempre presi dalla Panda Hall e sono Bugle da 3 mm. Questo è il codice, un bel pacco di 50 grammi. Le Bugle anche da 5 mm, io utilizzerò questa volta queste da 5 mm. Arrivano in questo cofanetto e ci sono diverse misure, come vi ho fatto vedere nell'unboxing. Ci sono da 5, che è la misura più piccola, poi ci sono da 6 mm, da 7 mm, no, queste da 12, scusate, no, da 9 mm e poi da 12 mm, e arrivano in questo cofanetto.
e questo è il codice. E oggi andrò ad utilizzare quelle da 5 mm. E poi ho utilizzato queste monachelle alla francese, molto molto belle, rivestite in oro, prese sempre dalla Panda Hall, e questo è il codice. Arrivano anche queste in questo cofanetto. Ci sono diverse forme e sono veramente fatte benissimo. Questo è il codice, vedete? Ci sono questi strassetti, questi zirconi sopra, sono fatte veramente veramente bene. Come filo, scusate, mi ero dimenticata i biconi da 3 mm. Allora, io andrò ad utilizzare questi della Preciosa e questi semplici biconi in vetro, sempre da 3 mm. Nell'info box trovate tutta la lista dei materiali che andrò ad utilizzare, quindi se non riuscite a vederli adesso basta andare nell'info box e trovate tutta la lista dei materiali. E come filo un Farline da 0,15, un ago, io uso un ago extra fine della Miyuki, e basta. Questo è tutto il materiale che serve per fare questi bellissimi orecchini, molto molto semplici. Bene, io adesso mi preparo tutto e passiamo al tutorial. Ciao a tutti! Iniziamo inserendo sul nostro filo 32 delica 11,0, le contiamo insieme, sono 4, 8, 12, 16, 20, 24, 28 e 32. Semplicemente adesso chiudiamo a cerchio ripassando nelle perline, ripassate nelle perline e fate un paio di nodini. Ed ecco qua, abbiamo chiuso a cerchio. Ora iniziamo la lavorazione a peote. Inseriamo sul nostro ago una delica, saltiamo la delica successiva e ci inseriamo in quella dopo e tirate bene il filo. Di nuovo una delica, saltiamo quella successiva e ci inseriamo in quella dopo. Di nuovo una delica, saltiamo quella successiva e ci inseriamo in quella dopo, e dobbiamo continuare così fino alla fine. Sto per inserire l'ultima delica di questo giro, salto questa e mi inserisco nella prossima e poi risalgo nella prima che abbiamo inserito in questo giro, così. Ancora delica e ci inseriamo. Adesso è molto più semplice perché le delica sono evidenti, quelle in cui ci dobbiamo inserire. Di nuovo una delica e ci inseriamo nella prossima delica e ci inseriamo nella prossima, e man mano che inserite le delica, mi raccomando, tirate bene il filo perché le delica si devono cominciare a incurvare per formare appunto una specie di gabbietta da dove poi noi dobbiamo inserire il nostro cabochon. Quindi dovete continuare in questo modo fino alla fine. Sto per inserire l'ultima delica di questo giro. Vedete da dove esce il filo?
da questa delica, salto la successiva, mi inserisco in questa e risalgo nella prima di questo secondo giro che abbiamo fatto e tiro bene il filo in modo da stringere e chiudere, vedete? Ora io non inserisco più delica, ma vado a chiudere il retro, per me questo sarà il retro, con le 15 0. Quindi prendo una 15 0, voglio far vedere bene, e mi inserisco nella prossima delica sporgente. Di nuovo una 15 0 e mi inserisco nella prossima delica sporgente. Di nuovo una 15 0 e mi inserisco nella prossima delica sporgente e continuo così per tutto il giro. Sono arrivata alla fine di questo giro, sto per inserire l'ultima 15 0 di questo giro, quindi rientro in questa delica e risalgo nella prima 15 0 e tiro bene, vedete? Questo sarà il risultato. Ora rifaccio di nuovo un giro con le 15 0, quindi di nuovo una 15 e mi inserisco nella 15 0 successiva, di nuovo una 15 e mi inserisco nella 15 0 successiva e faccio così fino alla fine. Sono arrivata anche alla fine di questo giro e sto per terminare inserendo l'ultima 15 0. Vedete, io esco da questa, salto questa e mi inserisco nella 15 0 questa sotto e rientro in quella sporgente, nella prima che abbiamo inserito in questo secondo giro e tiro bene il filo. Ora quello che dovete fare è soltanto ripassare senza inserire nulla in queste ultime 15 0 che abbiamo inserito per stringere bene il retro. Dopodiché basta prendere il nostro cabochon, io lo metto a testa in su e andarlo ad inserire in questa gabbietta, perché poi dobbiamo terminare la lavorazione, vedete, ci dobbiamo portare sul davanti perché dobbiamo fare una decorazione tutta intorno. Quindi adesso ripassate senza mettere niente sul lago di nuovo in tutte e poi attraversando le delica vi portate in una delle rocaille, scusate, in una delle delica di queste sporgenti, più sporgenti, vedete? In una di queste. Terminato il giro sul retro, quindi dopo aver stretto bene, attraversando le perline, vi portate sul davanti. Allora, l'unica accortezza, cercate di far coincidere le due estremità, le due punte del nostro cabochon ovale con una delica sporgente. Vedete dove esce il filo? Questa delica che sporge sia da questa parte, da questa punta, e sia dall'altra, che è questa. Sono le due punte, vedete, del nostro cabochon, del nostro rivoli ovale. Ora mettiamo sul lago 5 scusate, 5 15 0. Sono 5 15 0. Noi usciamo da questa delica qui,
dobbiamo saltare questa e inserirci nella prossima. Vedete? Saltiamo una, questa successiva la saltiamo e tirate il filo. Di nuovo altri 5. Saltiamo la delica sporgente successiva, vedete questa, e ci inseriamo nella prossima. E tirate il filo. Non vi preoccupate perché poi dopo si aggiusterà tutto. Di nuovo altri 5. Saltiamo la delica successiva e ci inseriamo in quella dopo e tiriamo il filo in questo modo e dobbiamo continuare così fino alla fine. Ed ecco come si presenterà il lavoro. Ora quello che andremo a fare è stringere tutti questi archetti, vedete, perché sono tutti aperti. Io sto uscendo dalla delica dalla quale sono partita. Ora dobbiamo rientrare nelle prime 4 15 0 dell'archetto di 5. Vedete? In questo modo. Ora ci portiamo in questo secondo archetto, questa non la lavoriamo, ci inseriamo soltanto nelle 3 centrali, vedete? La prima e l'ultima non la lavoriamo e tirate bene il filo. Ancora, senza mettere niente sul lago, saltiamo l'ultima, la prima di questo nuovo archetto e ci andremo ad inserire soltanto nelle 3 centrali e tirate bene. Questo lo dobbiamo fare fino alla fine, dopodiché basta di nuovo fare tutto il giro per stringere questi archetti, quindi questa lavorazione, e quindi chiudere il cabochon sul davanti. Ed ecco qua il nostro cabochon ovale incastonato. Come avete visto, in questo modo potete incastonare un ovale nella misura sempre 10x14 con questo modo molto semplice e anche veloce, non facendo troppi giri con l'edelica, ma facendo poi questa specie di chiusura qui sopra in questo modo, non la solita tradizionale con un giro, 2 giri di 15 0 come si fa sul retro, ma facendo questa lavorazione. Dopo aver terminato l'incastonatura di tutto l'ovale, cercate di portarvi ad uscire, vedete, da una delle delica che si trovano proprio negli spazi dell'incastonatura, della chiusura sul davanti, vedete? Questa o questa, da una di queste deliche che non abbiamo lavorato. E dovete mettere sul lago questa sequenza: 2 perline a tromba intervallate da una delica 11 0. Noi usciamo da questa delica, saltiamo quella dove ci siamo agganciate con le 15 0 e ci inseriamo nella prossima. E tirate il filo in questo modo. Di nuovo una bugle da 3 mm, una delica
e un'altra buckle. Saltiamo quella che abbiamo lavorato, vedete questa, e ci dobbiamo inserire nella prossima e tirate bene il filo. Si deve formare questo e dobbiamo continuare così fino alla fine. E questo è il risultato, vedete? Ora risalite questo primo archetto e portatevi ad uscire da una delica. Ora mettiamo sul lago una buckle da 5, una rocaille 11,0 e un'altra buckle. 2 buckle da 5 mm e una rocaille. Da questa delica ci andremo ad inserire nella prossima. Formeremo degli altri archetti sempre con le buckle. Cercate di aggiustare, vabbè, tanto poi dopo ci dobbiamo ripassare per rendere il lavoro più rigido. Di nuovo una buckle da 5, una rocaille 11,0 e un'altra buckle da 5 mm. Da questa delica ci andremo ad inserire nella prossima. Questo è tutto il lavoro che dobbiamo fare per questo giro, quindi continuate così fino alla fine. E come vedete questo sarà il risultato. Ora nel giro successivo non dobbiamo inserire niente sul lago perché dobbiamo soltanto evidenziare le punte qui, le buckle con le rocaille. Quindi dovete semplicemente rientrare nella prima buckle, saltare la rocaille 11,0 e inserirvi direttamente nella seconda buckle, tirando bene il filo, e se la rocaille non si evidenzia, evidenziatela a voi aiutandovi col lago. Vedete, in questo modo. Ora non dovete ripassare nella delica sotto, ma semplicemente inserirvi di nuovo nella prima buckle che incontrate. Saltate la rocaille 11,0 e vi inserite nella seconda. Tirate bene, se non si evidenzia tiratela fuori e tirate bene il filo. Vedete? In questo modo. Questo è il lavoro che dobbiamo fare per questo giro. Ed ecco terminato questo giro. Questo giro è importante perché, vedete, rende belle dritte tutte le buckle, quindi è importante farlo. Ora portatevi ad uscire dalla rocaille qui centrale tra le due buckle e adesso andremo ad inserire in questo spazio, in tutti questi spazi, dei biconi da 3 mm. Io allora andrò ad inserire quelli della preciosa qui all'interno e poi all'esterno andrò ad inserire dei biconi semplici in vetro, quelli da sempre da 3 mm, mentre qui andrò ad inserire questi della preciosa che sono leggermente più piccoli rispetto a quelli in vetro, come potete vedere. Quindi metterò sul lago una 15,0, un bicono, una 15,0, un bicono da 3 e un'altra 15,0 e mi vado ad agganciare, vedete, nella delica qui sotto, proprio in corrispondenza della 11,0. E tiro il filo, vedete, in questo modo. Ora non faccio altro che rientrare nella 15,0 nel bicono da 3
ed esco dall'altra 15/0 e tiro bene il filo e poi vado a rientrare nella 11/0, li vado ad agganciare in questo spazio, vedete? Ora scendo attraverso la buckle e qui vado ad inserire un bicono sempre da 3 e una 15/0, bicono e una 15/0, porto tutto alla fine del filo, rientro soltanto nel bicono e poi vado a risalire nella seconda buckle, uscendo naturalmente dalla 11/0 e tiro bene il filo e adesso esco dalla 11/0 in questo modo. Ora qui di nuovo inserirò una 15/0, un bicono da 3 e un'altra 15/0 e mi vado ad agganciare, vedete, nella delica che si trova proprio sotto alla 11/0 e tiro bene il filo. Ora rientro nella 15/0, nel bicono e nell'altra 15/0, tirando bene, ed entro nella 11/0 dalla parte opposta da dove sono partita. Io sono partita da questo lato, quindi rientro dall'altro per agganciare bene il bicono. Vedete, è molto semplice. Ora scendo nella buckle, prendo di nuovo un bicono da 3 e una 15/0, porto tutto alla fine del filo, rientro soltanto nel bicono e poi vado a risalire nella buckle a fianco. E tiro bene il filo, aggiustatele, vedete, questo deve essere il risultato e questo lavoro lo dobbiamo fare per tutto il giro. Poi una volta terminato questo giro, l'orecchino è terminato, è finito, quindi dipende a voi come volete posizionarlo, se in questo modo o in lungo. Io preferisco in orizzontale, quindi andrò a fare il cappietto qui sopra. Ed ecco qua, il nostro orecchino è terminato. Ho fatto anche il cappietto e agganciato questa bellissima monachella molto elegante. Come avete visto è una lavorazione davvero davvero semplice e il risultato è veramente carino. Io con questo vi saluto, vi abbraccio tutti e ci risentiamo molto presto con un nuovo tutorial. Ciao a tutti!